pertanto alcune canzoni tratte dalla sezione canzoni di Luca Valerio. Gli incontri che ora scontro sugli autoscontri e attendo, scontrini e scontri e a stento, pertanto, tutti seduti come nei paesi per le donne in chiesa, mentre le sedie sono sbullonate dell'ipocondria, tutti sconvolti senza sillabare un orizzonte in fuga, è una querela contro tutto il mondo a dire che, pertanto, la vista salta con l'asfalto a sbalzi, con gli sbalzi a schermo. E più si invecchia, più si va a lavoro, fino a che le piaghe segnano tutto, segnano ciò che spurga, fino a che i neuroni scappano come tutte queste curve, sino all'implosione. Pertanto, ho l'orologio avanti, sono idroresistente, combatto quel ritardo che sempre non sopporto. Lo sai, ti stimo tanto, pertanto, i miti adesso sgonfio. Mitragliatrici a raso per diventare profeti, pertanto, telegiornali di bambini obesi con le merendine, ad osservar teoremi e totem che titillano la notte, e non ci sono più i cortili dove puoi tirare i calci, e la signora urlava un aforisma, quello che pertanto cambiano le forme, cambiano i colori, ma non cambia il senso. Tutto ritorna. Anche se non vorresti fosse dittatura, ma la signora adesso crede a chi tiene la voce in alto, pur non sapendo cosa ci conduca ad essere ectoplasmi. Pertanto c'è un dissuasore occulto a rallentare il passo. Di certo non mi arrendo a tutto quel rumore che nelle orecchie avverto. Pertanto. E sembra lunedì pendolando, e sembra lunedì la caffettiera sembra, Negroni dentro al termos, è per dimenticare il mal di schiena, il male di quei ragionamenti che egregia tutto quanto ho messo i soldi in banca, o sotto il materasso, mi sa che mi convenga, ho un libro di metallo per la rivoluzione ed ora lunedì, lo sciopero di massa, il vetro è molto sporco. Fa sempre freddo o caldo? Dentro l'odore delle paste calde e nel caffè che è travasato in fretta, lungo i clochard e nella loro questua, compro un giornale, voglio sprofondarci, come vorrei, mentre mi stai vicino, abbeverarmi al morbido tuo seno. Anche se ognuno è un mantra alla sua vita, e più ci penso, più mi viene su. Tutto il rumore dentro lo sciacquone di questo cesso, sempre così pieno di carte sporche e balli solitari. Adesso è lunedì, qui sopra sembra un forno, non c'è regolazione, lavoro dove sai, ma è delocalizzata la sovrapproduzione. Io vivo dentro al bar di un centro commerciale, ma voglio andare via, tornare al mio paese. La freccia sfreccia al sud, valigie di cartone, in questo lunedì che spesso c'è la neve se passi l'Appennino attraverso la pianura. E nel respiro della tua stanchezza io vedo l'alba dentro le granate perché la nebbia è verde e radioattiva e nel mio libro non c'è punto a capo. Ti guardo e vedo che il tuo sguardo è perso in mezzo a vetri come teleschermi e mi fa male non poter cantare. Come assopita caschi addosso a me e sento forte questa vicinanza. Mi sembra un cappio il nulla che succede e il capotreno passa indifferente. È ancora lunedì. Si inseguono stagioni e pali e traversine e dormo appena vedo il prossimo paese. Rabbia dentro me per questo lunedì di gelo e di zanzare. Siamo tutti in bilico. Siamo tutti in bilico se contraddicendoci, fra certezze fragili, disperati, aneliti, giorni ipocondriaci, assorbiamo farmaci. Se
Siamo tutti un fremito, ci sentiamo despoti come dei coriandoli che con tempi biblici e orologi inutili sono solo estetici. Tutte quanti in bilico, persi nel satellite, e l'imago è nitida, un tantino asettica, come dentro un eremo, solo pane ed estasi. Stanno narrando senza direzione, baci di dame, baci con la lingua, e torturando tutti i sentimenti, e a goccia tutto viene giù. Siamo tutti in bilico. Siamo tutti in bilico, come le carotidi fra gli infarti a piovere, dogmi aristotelici che su monte ceneri se ne vanno in orbita. Siamo tutti polvere mentre torna a piovere, la certezza inutile del trionfo facile, tifo eczemi fetidi, spero la catastrofe. Tutti quanti astenici da restare in bilico, né scavare ipotesi da condurre un brivido, arrotando gli angoli, forse quelli piccoli, intercettando ciò che non si pensa, sento canzoni lente e ridondanti che si compiacciono nell'irreale e lentamente il tempo se ne va. Siamo tutti in bilico. Non piango più gli specchi e il suc del mio passato. Non piango più gli specchi e il suc del mio passato, a squarci, a chiodi, a becchi, esplode fra le quinte inesplorate, e tu mi costeresti un altro night di table dance, di sexy stream, di scale jazz, di Nissin bebop, dovessi per davvero me sfogare questa foia. Bulimico di carne di ventresca fresca, io, più gordo d'un ingorgo per la ruga che mi scrota e torrida mi scruta alla mancina, all'occhio retto che ammicca millantando il fascino intelletto, mazzererei difese immunitarie pel morbo che bacilli. Non so quanto tu sia di ipocondria, la sana mia latrice, e abbiamo un'altra vita, un'altra storia, un altro vecchio amore nel sostrato. Ti vorrei. Non vorrei, ma se vuoi, catartico vorrei, volessi avere adesso me che note chiere, non m'acquieto, fino a quando non addormo, dinamiche pregresse, perché poi l'eutanasia di storie in chat che la città tramuta in tatto, stretto, sfatto. Invecchio, cosa credi? Detestavo celebrare e adesso mi disturba rinunziare all'ipeccata se stupro i paraventi, improvvisorie ideologie e accetto te soltanto, accetto te difforme al caso, ma non perché è una notte che sia sublimazione, la sola che non possa constatare, disinnescando il sangue e la calamità dell'infezione, ma l'attenzione langue, si posa, non contamina, s'abrade. Provando affetto ancora accatastato, ti vorrei, ti vorrei, ti vorrei, ti. Borghese blues. So che mi indigno, mi scazzo, mi sdegno. Borghese come sono, pago pegno. Mi chiudo nel mio guscio. Mi sento un tirassegno, mi faccio bastonare, mi rassegno, non bado più ai bisogni, ma vivo nel mio schermo le immagini dei sogni, canzoni, le illusioni, le strofe da bambine, ritocco in Photoshop e crinoline. Io campo un po' così, avverto un'erezione ai talent show, non vivo più una notte di parole e godo per un corpo solo d'ore. Mi manca l'ironia, la fantasia, e nei cassetti poca biancheria, per fronteggiare conflitti, anomalie e fiumi di sconfitte e di bugie. Ma altererei laddove il salario precario, uguale, binario, ma sono fuori orario, visionario, dottore 33, ma il suo onorario? Vorrei l'abbecedario per decifrare bene lo scenario. Per reggere il tuo corpo, o forse il mondo, e non stupirmi quando arriva il conto, mi sento moribondo, la mia valigia ha sempre il doppio fondo. Quante persone sono?
quando ti guarda l'abisso, rispecchi gli spicchi di cielo e non basta il cielo, non basta la luna dentro quadrata, nemmeno quella che sta tramontando, non serve nulla di quello che speri. Ti specchi a squarciare il velo e t'attira l'inverso di questo abisso, la mira, prendi e spari al di là di ciò che è giusto, di ciò che è sbagliato, ma tu non sbagli, sei tu che urli, che piangi il dolore acerrimo come il tuo volto immobile, non sai a che punto si trovi il sentire, è urlare da bestia e la bestia dentro che cova e diventi mille te stesso, quello che tiene la faccia per bene, quello che soffre l'inverno più ghiaccio, quello che parla parole a nodi, quello incupito nel proprio silenzio, quello bambino che gioca per sempre e il vecchio e saggio con la barba bianca. Li alterni e gestisci, ma dopo esplode, stai 100 mesi inseguendo il dove, il quando, il perché, inseguendo soltanto il sangue che hai sparpagliato nel vento e poi ti risvegli. È un elettroshock, è tutto mutato, terremotato. Mi chiedevi quante persone sono, io so chi non sono, quello violento, perché gli stronismi o il mio male acuto mi induce a firmare col sangue a fiotti tutti i delitti che compio. Non sono neanche capace a schiacciare formiche. Mi piace la frittura di pesce, ma di pesce piccino, con il bianco pigato, una buona cervogia che mi bevri la gola, e l'orsetto sul piano, oramai senza gli occhi, e i pupazzi lì accanto che mi immagino il coro, passeggiare a sinistra purché sia contromano, che non abbia alcun senso, ritornarmene a letto, colazione abbondante, coi biscotti che in pancia stanno lì a navigare come i pesci nel fiume, la corrente a ritroso, e guidare nel mezzo con le luci appannate nella nebbia astigiana, camminare in salita pur essendo ingrassato e sentirmi un ciclista quando passa lo stelvio, e un bicchiere di rosso, la Barbera o il Barolo, 9 anni in Piemonte sono serviti a imparare, e una rossa bandiera, e uno sciopero vero, e gridare, gridare, per alzare nel cielo il mio pugno mancino, non sai quanto mi manchi, le mie 1000 cravatte, anche quella con Marilyn, che è la donna più bella, le poesie di Montale, del mare di vivere, la poesia quella bella, dedicata alla moglie, le donne, le mie storie d'amore molto timide, intrepide, e prostatiche, sadiche, le camicie a colori, specie quelle arancioni, sono uguali ai capelli, le canzoni d'amore, i tristoni e i lentoni che tendevi giù in disco per avere un contatto, la ragazza più bella, le fanciulle col piercing, i capelli castani, di biondi capelli, di rossi capelli e di bruni capelli, Bach, Beethoven, Tchaikovsky, le lezioni di piano, la signora ad Algisa che parlava alle grate e bloccava i ragazzi rullanti un pallone, i romanzi italiani, 900, 2000, Giacomino Leopardi, Infinito, Ginestra e Alessandro Manzoni, 5 maggio, son nato. E Moravia, la noia, chi non viene a lottare è un gran figlio di Troia. Mi senti le voci, le interiori, a nodi, a morsi, il sale nella gola, me solo dentro me chi mi consola, fra sesso e guerra adesso datti ancora, ma quali interferenze, latitanze, fra gli studenti porta pizze in moto, calando un altro po', ora mi scuoto, le stanze di latrina, stanze, le rondini in un bar, gli inseguimenti, sentivo Schulz, cantavo fra l'incenso acceso e mi chiedevo il mio consenso, rancori si rincorrono latenti, la danza, la mia danza, danza, la tammuriata parla caffettiere,
L'attraco su che i soldi e quel corriere aspetta i saldi e non è mai abbastanza. Le ville a schiera lente salgono sopra con gli ascensori a frammentar poesie. Le voci, le ossessioni, quelle mie. Aspetto che ritornino e mi copra. Un foglio bianco a note amplificate. Sapessi se le voci cantano mute. Sottili a tintinnar quasi sparute. Mi senti? Tu mi senti? Non andate. Adesso arrivano pirati e demoni, ma sono sogni mutilati e schizofrenici, colmi di ipotesi, di amori e farmaci. Sarebbe meglio avessi solo storie inutili. Sei l'antibiotico contro la ruggine dei miei pensieri avviluppati in un gomitolo? Spero di vendere la mia raucedine che è accatastata, fa l'encefalite a grappolo. Sei l'ecatombe di sogni e rimorsi, la latitante che subito torna sul luogo dello scandalo. Fai piover bombe che lasciano scie di sangue e morse, una lobotomia come una vera amazzone. Ho il torcicollo, l'escatocollo. Adesso ingollo il tuo turgido esempio e lo rinchiudo nel dolce mio tempio. Siamo funamboli fra notti nomadi. Sono satolle, provo tanti, troppi tremiti, ma tu mi illumini di vuoti a perdere. Ti guardo e grido quando affermi che alle antipodi siamo fiammiferi che non si incendiano, siamo parole che veloci si divorano contro le incognite che ci allontanano e che mi fanno sentire lento e poco eccentrico. Sei la catastrofe sulla frontiera che di nascosto sorpasso la notte e tengo per le redini. Non c'è armistizio che plachi quest'aria. Negli interstizi mi insinuo e poi fuggo per respirare polvere. Ora barcollo, lo so, non mollo, anche se frollo per le tue ossessioni, che mi rimbalzi qui, sulla mia sete.